Una buona serata a tutti i nostri telespettatori e benvenuti nello studio di TV7 Match per questa puntata di venerdì 10 giugno. Buonasera Ermanno. Buonasera. Questa sera abbiamo preparato un menù abbastanza interessante per i nostri telespettatori, o perlomeno ci auguriamo che lo sia. Abbiamo in primo piano nuovamente la guerra in Ucraina, ma non tanto il conflitto, la guerra combattuta, quanto tutto quello che ci sta ruotando attorno, in particolare l'aspetto economico e alcune figure di cui parleremo stasera, gli oligarchi che hanno fatto causa all'Unione Europea per le sanzioni, e parleremo appunto anche di quelle che sono già state fatte all'epoca nel 2014, ma poi anche gli aspetti legati all'economia spiccio, cioè questa guerra, i costi di questa guerra e gli effetti di questa guerra sulla nostra economia, chi li pagherà? Perché il quadro che si prospetta non è un quadro roseo. Sì, diciamo che questa guerra, a parte le vittime dell'Ucraina, che sicuramente è una cosa terribile e non possiamo paragonarle ad altre situazioni se non a un conflitto peraltro inutile e stupido, perché alla fine quello che succederà è che certe situazioni si consolideranno e alla fine si arriverà a una tregua, diciamo, obbligatoria. Ma quello che succede in Occidente è chi ne approfitta, ma non nei confronti della Russia, perché la Russia in questo momento non è stata penalizzata. Se la Russia ha avuto un momento come potenza economica, questo è il momento in cui la Russia è emersa con tutto il suo potere economico. Mai ha venduto tanto gas, petrolio, grano e qualsiasi produzione che sta facendo come in questo momento. Quindi le sanzioni non sono servite assolutamente a niente, e anche di questo parleremo, perché addirittura le sanzioni creeranno dei danni per noi. Allora, chi sta gestendo male. L'altro aspetto è invece a chi serve questa effettivamente. Allora, noi siamo vittime di Putin o siamo vittime delle multinazionali che stanno dalla parte nostra, le multinazionali democratiche, non parliamo mica degli oligarchi, parliamo delle multinazionali americane, inglesi, tedesche, che approfittano, e noi la benzina la stiamo pagando, strapagando più di quello che è necessario. E il potere d'acquisto dell'euro sta crollando e sta arrivando una crisi che è fuori misura, e di conseguenza a chi giova alla fine questa guerra? Allora, chi sta dalla nostra parte, che ci sta difendendo, perché ci spolpa, perché ci toglie le risorse, perché impoverisce l'Europa e molte altre nazioni, perché alcune nazioni nostre alleate si arricchiscono, azioni della NATO si arricchiscono e alcune nazioni della NATO si impoveriscono. Chi sta da quale parte in questo momento? Perché io penso che se siamo alleati dobbiamo essere tutti pariteticamente protetti, certo, e non che questa situazione del grano, del gas e tutto il resto cada sulla schiena, appunto, di chi non è in grado economicamente di difendersi. E allora a questo punto è importante affrontare questo problema. Cosa sta succedendo realmente? Dietro l'ombra di questa guerra, cosa sta succedendo? E abbiamo con noi tre ospiti molto importanti.
Vi presento subito, allora, per i telespettatori che sono a casa, in studio con noi abbiamo il professor Fabrizio Marrella. Buonasera, professor Buonasera, Marrella. grazie per l'invito. Grazie a lei per essere tornato qua nel nostro studio, docente di diritto internazionale all'Università Ca' Foscari di Venezia. E ringrazio in collegamento il professor Fabrizio Tonello. Buonasera, professor Tonello. Buonasera. Buonasera, grazie anche a lei, docente di scienza della politica all'Università di Padova, e saluto in studio Michele Boato. Buonasera Boato, grazie anche a lei di essere tornato, direttore dell'Eco Istituto Veneto Alex Langer, e fa parte del movimento non violento. Ecco, con voi cercheremo un pochino di approfondire quella che è la situazione di oggi del conflitto, che non è più un conflitto russo-ucraino, ma, come abbiamo avuto modo di dire più volte, Ermanno, questo è un conflitto globale, si è già globalizzato. Non mondiale, globale, cioè la globalizzazione è un fenomeno, un nuovo fenomeno economico che può portare anche a un conflitto. Quindi non è soltanto ti lancio delle bombe, ma soprattutto come riesco a colpirti ugualmente e approfittare delle tue risorse per arricchirmi. Questo è uno delle situazioni che sta succedendo. Non solo, ma si stanno aprendo anche dei nuovi mercati. L'India diventa l'intermediario della Russia per la vendita del petrolio. E allora cosa vuol dire? Vuol dire che noi pagheremo, se c'è un mediatore, il mediatore non lo fa gratis, pagheremo di più, e l'India forse vedrà in maniera più positiva un'alleanza con la Russia. E questo ci stiamo domandando, se i nostri politici, che siano tedeschi, italiani, francesi o americani, hanno capito quello che stanno facendo, o sta succedendo un disastro che non sanno gestire. E allora è meglio forse fermarci, ragionare e fare cambiare totalmente la politica, perché la pace è sempre una politica migliore di qualsiasi conflitto. In questo senso abbiamo un primo contributo che ci apre un po' quelli che saranno il futuro di questa umanità, soprattutto il mondo occidentale, che perderà necessariamente un certo potere d'acquisto, soprattutto per alcune classi sociali. Contributo numero 1. 10 anni di guerra per l'apocalisse economica. In 10 anni di guerra cambierà l'economia del mondo e saranno i pensionati i primi a risentirne, perché non avranno più potere d'acquisto. È la conseguenza di un progetto e di una speculazione che sta mettendo in atto il capitale su tutti quelli che hanno o avranno a disposizione delle riserve economiche. Con il conflitto russo-ucraino l'inflazione ha ripreso a correre, i costi delle materie prime e dell'energia hanno già fatto sentire i loro effetti. È bastato fermare l'export del grano dall'Ucraina per innescare una crisi alimentare destinata a coinvolgere milioni di persone, e mentre i disperati cercano di trovare qualche cosa da mangiare, navi cariche di grano fanno il pendolo nel Mar Nero in attesa che i prezzi salgano ulteriormente. E allora quanto costerà mangiare in futuro? Nelle prospettive il pane arriverà a costare 6 volte tanto, e se già oggi il riscaldamento di casa o l'energia in generale continua a salire di prezzo, per bollire la pasta in casa quanto spenderemo? I ristoranti che prezzi dovranno fare ai loro clienti? Saremo costretti a cambiare gli elettrodomestici? Già in Europa pensano di cambiare il parco autoveicoli per passare all'elettrico entro il 2035, ma sono proposte sensate? Chi pagherà tutto questo? Il fatto è che tutta l'economia viene concentrata nelle lobby che hanno interessi speculativi, che fanno denaro con il denaro perché è il loro mestiere. Alla luce di tutto questo possiamo dire allora benvenuta la guerra e benvenuti a tutti i patrioti che muoiono per raggiungere un ideale inesistente, perché di fatto un ideale non c'è. Quello che è importante è disinformare, dare al popolo una falsa ragione che sostenga una situazione che giova a pochi e nuoce a tanti. Se oggi si tenesse un referendum in Ucraina che chiedesse: volete una guerra in casa entrando nella NATO, oppure volete vivere tranquillamente a casa vostra ma evitando di escludere la nazione russa dal commercio e senza le testate atomiche ai confini?
cosa scegliereste? La guerra o la pace? Morire per una patria inesistente? Le nostre sono democrazie che stanno approfittando di una tragedia per speculare e accumulare soldi, guadagnando in un anno quello che probabilmente avrebbero guadagnato nei 4 anni successivi. La democrazia è bella, è importante, ma l'importante è saperla gestire. Se democrazia significa puoi dire quello che vuoi, manda a vaffa chiunque, intanto io ti rubo il portafoglio, allora viene da chiedersi se questa democrazia è strumentale solo per qualcuno. La guerra di oggi non è contro l'Ucraina o contro la Russia, questa è la prima guerra globale. Lo scopo è spostare le ricchezze e le risorse verso organizzazioni internazionali che da sole sono e saranno in grado di gestire il mondo, e questo indipendentemente dal fatto che noi si vada a votare o meno per eleggere un presidente che il giorno dopo si metterà a disposizione delle solite multinazionali occidentali che, tradotto in russo, si chiamano oligarchi, perché alla fine tutto il mondo è paese. Quello che è importante nella democrazia è la distribuzione dei poteri e delle risorse. Oggi siamo di fronte a una seconda guerra fredda destinata a durare almeno altri 10 anni. In questo periodo i ricchi diventeranno più ricchi, i poveri necessariamente più poveri, perché questa economia funziona solo se ci sono 1000 poveri a fare un ricco. Se non faremo nulla, le nostre risorse economiche, gli immobili, i risparmi che abbiamo accantonato, finiranno in tasche altrui, gli stipendi non basteranno più a mantenere quello che abbiamo perché ci costerà troppo e saremo costretti a cambiare il nostro modo di vivere. Aumenteranno la povertà, la fame, le migrazioni, lo sfruttamento dei migranti e anche la produzione di armi, perché quelle, abbiamo visto, servono sempre. Lo sapevano bene i romani e nulla di più saggio fu scritto da Vergezio: vis pacem para bellum, se vuoi la pace prepara la guerra, ma sarebbe meglio dire per evitare la guerra prepara la pace, a meno che qualcuno non si pensi nel frattempo di premere il bottone atomico. Professor Marrella, a lei un commento. In che situazione siamo a livello economico, a livello mondiale? Sta succedendo una rivoluzione a livello mondiale. Beh, è curioso perché se si parte dall'idea di globalizzazione, che secondo alcuni era un fatto ineluttabile, per chi invece l'ha studiato un po' di più, la globalizzazione è stata creata ad arte ovviamente dopo la Seconda Guerra Mondiale attraverso appunto quello che si chiamava e si chiama ancora oggi l'ordine economico internazionale, fatto da Fondo Monetario Internazionale, Banca Mondiale e poi è venuta l'Organizzazione Mondiale del Commercio per cosa? Per favorire la massima circolazione di beni e di capitali. Però chiaramente l'abbattimento delle frontiere, perché questo significa globalizzazione, significa poi la interpenetrazione costante e continua, l'entrata e l'uscita continua di capitali e di merci, e quindi poi ovviamente dove va il capitale, dove vanno le merci. E lo diceva già Marx, va ovviamente dove la probabilità di sfruttamento è maggiore e quindi chiaramente mette in competizione la tenuta dei sistemi economici sociali di tutti i paesi. Quindi chi avrà un costo del lavoro più alto, abbiamo visto, poi ci farà fuggire i capitali, chi invece ce l'ha più basso li farà tirare. Tutto questa era la narrativa della globalizzazione che abbiamo visto finora. Adesso qui si ha una nuova forma di globalizzazione, perché quella era la globalizzazione pacifica, questa è una forma di globalizzazione che invece viene attuata tramite conflitto armato, per cui è un modello in effetti che dovremmo studiare meglio ed è bene soffermarsi. Ma volevo aggiungere una cosa sulla crisi del grano, che il paradosso è che se poi ovviamente si tratta adesso di trasportare più grano in tutte le parti del mondo, noi attraverso le sanzioni abbiamo appena deciso da qualche settimana che le navi con bandiera russa non possono approdare ai porti italiani, quindi il grano come arriva? Vorrei sapere se si crea poi uno strano paradosso, no? Perché, e poi torneremo immagino durante la trasmissione alle sanzioni. Certamente. Quindi questo è un primo punto. Il secondo aspetto che mi sembra interessante sottolineare è che questa situazione mette a dura prova la tenuta dei nostri sistemi democratici, non di quelli degli altri. Certo. Perché appunto poi ne parleremo con le sanzioni, ma ricordiamoci che noi ne facciamo un vanto di un principio di civiltà, quello della tutela dei diritti umani, quantomeno nel sistema europeo. Ora,
tra questi diritti umani c'è anche il diritto di proprietà, quindi queste sanzioni vanno a colpire proprio i diritti umani, anche quel diritto, il terribile diritto, diceva Stefano Rodotà, che è il diritto di proprietà. E poi vedremo quanto terribile è, perché se è un diritto umano come tale, articolo 1, primo protocollo, bisognerà garantirlo anche agli oligarchi russi. E qui si apre una pagina spettrale di quello che ci aspetta. Certo, certo. Fabrizio Tonello, come vede questa crisi imminente, questa crisi in cui stiamo entrando a grandi passi e di cui credo ancora la politica internazionale non riesce a mettere a fuoco? Credo che il punto sia che questa è una guerra per procura, naturalmente. Russia e Stati Uniti stanno azzuffandosi in Ucraina. Naturalmente questo non diminuisce in nulla l'invasione attuata da Putin, che è appunto un tipico esempio di politico che non sa quello che fa, esattamente come Boris Johnson o altri leader occidentali che adesso vogliono invadere il Mar Nero per far partire le navi cariche di grano. Senza riflettere sul fatto che aprire uno scontro locale con una potenza nucleare significa aprire la strada a un'escalation e trovarci in una situazione peggiore di quella del 1962, quando i missili sovietici a Cuba fecero rischiare la guerra nucleare, e solo per un caso fortunato c'erano due leader, Kennedy e Khrushchev, che rifiutarono di dare ascolto ai loro generali e ai loro diplomatici. Sul piano economico, io non credo francamente che la guerra durerà 10 anni, perché gli scossoni all'economia mondiale sono già stati abbastanza violenti, e comunque ce ne sono anche di altra origine, a cominciare dalla pandemia che c'è appena stata e alle prossime che ci saranno, perché è il nostro modello di vita che provoca le pandemie, non sono una punizione divina. Però comunque quanto duri la guerra, quello che è sicuro è che, come veniva detto poco fa, i ricchi diventeranno più ricchi e i poveri diventeranno più poveri. In particolare l'ONU ha lanciato un appello perché c'è un rischio concreto di carestie in Africa. Su questa cosa però io mi permetto di avanzare qualche dubbio, perché un buon modo per verificare com'è la situazione alimentare è guardare ai prezzi del grano e dei cereali al mercato dei futures di Chicago, e questi prezzi sono effettivamente aumentati rispetto all'anno scorso, ma sono aumentati già a febbraio. Da febbraio non si sono mossi in maniera significativa, quindi se ci fosse davvero una carenza fisica di grano, i prezzi sarebbero schizzati alle stelle, anche perché gran parte del commercio mondiale cereali è nelle mani di soli 4 gruppi, tutti e 4 americani, per cui sicuramente queste multinazionali del grano ben volentieri farebbero aumentare i loro profitti. Per il momento io ho l'impressione che il grano sia un'arma propagandistica fra le molte, e però sicuramente c'è un problema alimentare che la guerra acuisce, quindi speculazione, propaganda, e però anche rischi veri. Anche il prezzo del petrolio, che doveva schizzare alle stelle, invece è stabile, quindi è come se i mercati non credessero veramente a una guerra dei prossimi 10 anni. Ma quattro
4 persone che tengono il mercato del grano di tutto il mondo, come li chiamiamo in America? Come si chiamano in America? Certo, Perché in Russia si chiamerebbero oligarchi. Oligopolisti. Oligopolisti, ovviamente. Oligopolisti. La parola si assomiglia. Prego, Boato, ci racconti come potremmo chiamarli, perché quelli russi sono cattivi. Il nome non sono monopolisti terribili, perché non è uno solo. perché hanno degli yacht molto grandi da 100 metri, eccetera. Quelli invece americani che hanno gli yacht da 150 metri e detengono il potere del commercio del grano, per cui l'Ucraina è al 7° posto al mondo e non al 3º, ecco, allora cosa vuol dire questa cosa? No, io esco da questo confronto perché sono stato 10 giorni lontano dall'Italia, sono tornato, ho visto i giornali e vedo il Corriere della Sera in particolare, imbarbarito, una cosa impressionante. L'altro giorno il diktat sui putiniani, che mi sembrava una cosa. Oggi la contabilità dei morti da parte di questo Zelensky, che assomiglia sempre più a Putin o Putin, che dir si voglia, perché sempre si è di origine friulana la famiglia di Putin, e sono sbalordito dal fatto che stiamo assistendo a una situazione senza reagire. Io l'altro giorno, prima di partire, sono stato via 10 giorni, ho visto il processo a quel soldato russo che giustamente doveva essere ergastolo, e mi sono detto, l'ho detto a mia moglie davanti alla televisione, questo è l'inizio di un'altra catena. Ieri abbiamo le 3 condanne a morte dall'altra parte. Questa escalation, questo rimpallarsi continuamente alle responsabilità, che parte da lontano, ma non troppo il 2014 oppure il 24 febbraio, non si capisce, comunque responsabilità pesanti, in particolare di Putin o di Putin in questo momento, ma che vede, come diceva Gandhi, l'occhio per occhio, che fa diventare entrambi ciechi, entrambi. E non solo, oggi c'è la contabilità dei morti solo dei soldati ucraini, 20.000 morti, già 20.000 morti soldati, ma questo è quello che dice il loro capo politico, probabilmente sono il doppio. Questo vuol dire che siamo alle centinaia di migliaia di morti, popolazione, soldati russi, soldati ucraini, eccetera. Ma è mai possibile che noi dobbiamo essere, noi dico l'Italia, il governo, spettatori di una situazione del genere senza una vera iniziativa? 3 settimane fa ero qui da voi e dicevo, se io fossi al posto di, andrei a dire benissimo, chiudiamo la partita della Crimea, chiudiamo la partita di queste 2 repubblichette, ne abbiamo viste di queste cose anche in Italia con l'Alto Adige, ne abbiamo viste, si fanno perché servono per chiudere delle guerre, no? Certo. Bene, invece no, silenzio totale. Nessuno che dice niente, più armi, meno armi, le diamo, non le diamo, ci mascheriamo dietro agli aiuti per non dire che sono armi, l'altro dice ci mandano i ferri vecchi, questo matto di Johnson, ma andiamo a sparargli anche nel loro... Voglio dire, siamo noi italiani, siamo spettatori di un spettacolo osceno, che, come ricordavo la volta scorsa, facendo il confronto fra Budapest 56 e Praga 68, poteva essere affrontato in maniera diversa e ancora oggi può essere affrontato in maniera diversa se c'è una forte volontà di farlo, però, non del dire o la morte, perché questa è la situazione, no? Che combatteremo fino e vinceremo, vinceremo, lo diceva Mussolini, lo sta dicendo anche lui oggi. Io credo che questa iniziativa qui debba essere fatta, c'è un'iniziativa dal basso che sta partendo, ma non ci credo, perché non credo che anche se fossero 5.000 persone che vanno a Kiev, come si sta cercando di fare, succeda qualcosa di diverso. Poteva succedere forse, ma neanche se ci andava il Papa Francesco, ma neppure, perché deve essere la politica che cambia le carte in tavola, non può essere in questo momento qualcosa di diverso, e dall'Italia, ahimè, non viene nulla di buono. Io questo, non parliamo dei verdi tedeschi che sono i più assatanati per mandare armi
e io sono stato sbalordito di questa mutazione genetica che c'è nel mondo ambientalista. Ma mi scusi, lei avrebbe coraggio di andare contro la NATO? Ma sì, non a parole, l'ha cioè fatto De Gaulle, l'ha fatto De Gaulle 50 anni fa, l'ha fatto Craxi e Sigonella, si può fare. Difatti poi è andato a finire. È andato a finire male, ma perché era solo lui, insomma, si può fare. L'ha fatto quella volta quando sappiamo benissimo Kennedy e Khrushchev e di mezzo Papa Giovanni l'hanno fatto, e c'erano gli italiani, di mezzo c'era Fanfani. L'hanno fatto perché hanno tolto i missili da Gioia del Colle. Ma difatti che fine ha fatto Kennedy? Vabbè, d'accordo, ho capito, però non possiamo legarci le mani tutti quanti, insomma. Papa Giovanni è morto di morte naturale ed è stato interprete di questo compromesso. Sono compromessi politici, quella volta l'Italia ha giocato un ruolo nascosto ma fondamentale, lo so per certo, perché avevo giorno per giorno Don Loris Capovilla che mi raccontava cosa stava succedendo in quei giorni. Per fortuna Kennedy era cattolico e per fortuna Khrushchev aveva mandato sua figlia da Papa Giovanni a visitarlo, per cui c'erano anche questi elementi. Ma lì faceva vedere come ci sono delle alternative possibili, e oggi invece sembra che l'unica alternativa sia il suicidio di massa. Lo dicevo dalla prima a chi giova l'alternativa se stanno speculando e stanno guadagnando? A noi popolo bua, insomma. Solo a noi può giovare, non a chi specula. Ecco. Ma ci vuole un'alternativa. Io sto dicendo su Facebook, non l'ho mai fatto, nonostante tutto in questo momento sosteniamo Conte, perché almeno è uno che dice blocchiamo le armi, poi magari lo dirà per motivi chissà, però almeno è uno che comincia a dirlo con un po' più di credibilità di quell'altro che lo dice un giorno e il giorno dopo lo smentisce, insomma. Ma dobbiamo prenderci le nostre responsabilità. Questa qui è l'unica televisione che parla di queste cose, è l'unica, perché io guardo tutti i dibattiti delle televisioni, è impressionante, stanno tutti a fare i commenti su come si può vincere o non vincere questa guerra, e non invece come si può farla cessare questa guerra. Certo. Il problema è avere il coraggio di farlo, ma qualcuno deve rinunciare a quelle cose che ha detto. Se noi fino adesso diciamo mandiamo gli aiuti all'Ucraina e armiamo l'Ucraina, come faccio domani mattina a dire mi sono sbagliato, torno indietro? Perché sono passati tre mesi e ci sono 100.000 morti sul campo, posso dirlo, insomma, almeno 100.000 morti, almeno. Questo devo dirlo, se sono una persona responsabile devo dirlo. E non sono responsabili, e questo ministro degli esteri che abbiamo Macchietta non capisce neanche di cosa sta parlando, insomma, ripete quello che gli dice Draghi, e Draghi evidentemente è dentro a quel giro che stai dicendo tu, è un altro giro, il giro delle multinazionali, non è il giro della popolazione. Chiediamo alla popolazione se è così soddisfatta di come l'Italia si sta muovendo, chiediamogliela, vedremo cosa risponda. Comunque il grano è aumentato del 40%, questi 4 oligarchi americani se lo sono guadagnato abbondantemente. E allora passiamo al secondo contributo, John Biden. A patti con Dio e con il diavolo. Sì, perché insomma in questi ultimi giorni, ma il piano era già iniziato da tempo, ci sono alcune figure che vengono improvvisamente rivalutate. Vediamo. Joe Biden, con Dio e con il diavolo. A volte è sorprendente come un terribile dittatore possa diventare improvvisamente un valido alleato per contrastare un altro dittatore macellaio. Succede tra Stati Uniti e Venezuela con il presidente Nicolás Maduro che, pur restando un cattivo, potrà riaprire i flussi di petrolio verso l'Occidente. La manovra è tutta americana. Il mese scorso l'amministrazione Biden ha autorizzato la più grande compagnia petrolifera americana che opera in Venezuela, la Chevron, a mediare con il governo di Maduro per una possibile espansione delle attività nel paese. Nello stesso periodo il Dipartimento di Stato americano ha inviato segretamente delle lettere a Eni e Repsol in cui si diceva che Washington non avrebbe avuto nulla da obiettare se avessero ripreso gli accordi sul petrolio in cambio di debito e avessero portato il petrolio venezuelano in Europa, assicurando che non avrebbero subito alcuna sanzione se avessero prelevato carichi di petrolio venezuelano per riscuotere un debito pendente.
Superando quindi le sanzioni disposte dagli Stati Uniti contro il regime di Maduro, la concessione prevede solo una clausola che il petrolio venezuelano dovrà servire l'Europa e non potrà essere rivenduto altrove. Il Venezuela è la più grande riserva petrolifera mondiale, ma è sfruttata in minima parte. Secondo alcune stime, la fascia attorno al fiume Orinoco, 50.000 chilometri quadrati, arriverebbe a contenere fino a 1.300 miliardi di barili, equivalente a tutte le risorse di petrolio convenzionale del mondo. La particolarità però è che il petrolio venezuelano non è convenzionale ed è più difficile e costoso da estrarre, spesso mescolato alla sabbia e con una viscosità elevata necessita ulteriori lavorazioni per poter essere trasportato e utilizzato. Di fatto però si tratta solo dell'ultimo passo verso un riavvicinamento tra Stati Uniti e Caracas. Subito dopo l'inizio della guerra in Ucraina, all'inizio di marzo, una delegazione della Casa Bianca e del Dipartimento di Stato americano ha incontrato nella capitale venezuelana rappresentanti del governo, tra cui lo stesso presidente Maduro. Anche se i termini ufficiali dell'incontro sono rimasti segreti, non è difficile intuire le intenzioni degli Stati Uniti: da una parte stabilire relazioni politiche ed economiche con il Venezuela, dall'altra assicurarsi un sostituto al petrolio russo. Per un ritorno al dialogo resta da superare lo scoglio delle sanzioni imposte nel 2019 dopo le elezioni del 2018, giudicate come truccate e non democratiche. L'allora amministrazione Trump decise di riconoscere Juan Guaidó, presidente dell'Assemblea nazionale e leader dell'opposizione, come rappresentante ad interim del Venezuela. Parallelamente fu imposto al Venezuela il divieto di esportare petrolio negli Stati Uniti, togliendo a Caracas un mercato da 12 miliardi di dollari nel 2018 e contribuendo inoltre allo slittamento del Venezuela nella sfera di influenza russa. Mosca infatti negli anni è diventata un alleato strategico fondamentale per Caracas, fornendo sia attrezzatura militare che un forte sostegno diplomatico, prima al governo di Hugo Chavez e poi al successore Maduro. Possiamo capire quindi le ragioni di questo riavvicinamento di Biden in America Latina, da sempre considerata il giardino di casa americano, che negli anni però ha visto crescere una presenza russa accompagnata anche dalla penetrazione economica cinese. Washington in questo modo continua nella sua azione di accerchiamento del Cremlino, andando a ristabilire vecchie relazioni con alleati scivolati verso l'orbita di Mosca e non solo. Appunto, Marrella. Sì, ovviamente è un ottimo servizio e dobbiamo dire innanzitutto anche la generosità con cui adesso si aprono i rubinetti venezuelani per l'Europa, l'Unione Europea, fa molto piacere. Fa riflettere però sul perché c'erano le sanzioni. Ci si allea. Mi ricorda, no, l'alleanza con Stalin. Sì. Di Roosevelt, no? Erano, diciamo, avversari politici ideologicamente, poi ritorneranno ad essere avversari politici, però di necessità virtù. Prego. Di necessità virtù, tant'è che scopriamo adesso, o meglio riscopriamo, che il Venezuela è stato sanzionato in modo feroce per molti anni per ovviamente vicende politiche interne, non internazionali, non hanno invaso nessuno, però voglio dire, nessuno ha applicato questi concetti con l'Arabia Saudita. Con l'Arabia Saudita invece va tutto bene, sono i principali alleati dell'Occidente, peccato che non ci siano né i diritti umani né una democrazia in piedi. Quindi questi sono un po' gli errori storici dell'Occidente quando si vuol fare commercio internazionale con i diritti umani: o si ha una coerenza nell'azione, se si può, altrimenti non si può mescolare appunto la vendita con le elezioni a casa dell'altro, perché questi poi sono i termini del problema. Vorrei solo però sottolineare una cosa che è venuta fuori poco fa, così l'allusione alle organizzazioni internazionali che avrebbero un progetto di gestire l'umanità e soprattutto le risorse del mondo. Temo che non sia fattibile, perché le organizzazioni internazionali sono fatte dagli stati, cioè se sono quelle le intergovernative credo proprio di no, anzi purtroppo non hanno sufficienti poteri. Diverso sarebbe il discorso però se fossero organizzazioni internazionali non governative, e ce ne sono, dove però i membri sono le multinazionali, e ce ne sono. Allora però di queste non si parla mai. Eppure esistono, esistono nei settori principali, per esempio nel mercato appunto del grano, le famose commodities,
a Londra abbiamo la sede, uno dei più importanti compratori e venditori di questo, e addirittura hanno un meccanismo loro di arbitrato per risolvere le controversie tra loro, che si esaurisce all'interno di se stesso, perché chi non rispetta un lodo arbitrale di questo tipo viene escluso dal mercato. C'è anche un termine, è walking man, è come un uomo che cammina invisibile, dicono loro, chi non rispetta un lodo, quindi una sentenza fatta all'interno però della cerchia di oligarchi, tycoon, non so come vogliamo chiamare, oligopolisti, ma sempre questi sono. Oligarchi americani o di altra o inglesi. Bene, allora passiamo al prossimo contributo e parliamo della situazione in cui si sono trovati gli oligarchi dopo le sanzioni, cioè molti di questi personaggi sono stati diciamo colpiti da sequestri delle loro beni che si trovano in Italia, quindi sequestrato dei palazzi, dei castelli, sequestrate delle navi, non solo in Italia ma anche nell'Europa. E diciamo, noi non siamo in guerra con la Russia, quindi che titolo abbiamo per farlo? Però a livello internazionale c'è questo accordo, allora, di diciamo, vessare gli oligarchi russi. Vediamo il contributo e poi ne parliamo. Oligarchi in causa con l'Unione Europea. Almeno 20 oligarchi e varie aziende russe hanno fatto causa all'Unione Europea contro le sanzioni introdotte dopo l'invasione dell'Ucraina. Non è la prima volta che succede, gli oligarchi russi lo avevano fatto anche dopo l'invasione e annessione della Crimea nel 2014 e in molti casi avevano vinto. Oggi molti dei cognomi che compaiono tra i depositari sono quelli conosciuti di Abramovich, ma anche Mikhail Friedman, Peter Aven e Alisher Usmanov, sanzionati dall'Unione Europea subito dopo l'inizio del conflitto. Friedman è il fondatore e proprietario di Alfa Group, uno dei più grandi gruppi finanziari della Russia, che comprende anche la banca Alfa Bank. Peter Aven era un suo socio ed è ritenuto uno degli oligarchi più vicini a Putin. Alisher Usmanov invece è il fondatore della Metallo Invest, tra i primi investitori di Facebook, oltre che ex coproprietario della squadra di calcio inglese dell'Arsenal e proprietario di 6 società finanziarie congelate dalle sanzioni. Oltre ai singoli oligarchi che hanno fatto causa all'Unione Europea, anche alcune aziende statali russe. Tra queste ci sono RT, emittente televisiva pubblica russa, uno dei canali della propaganda di Putin, sospesa sul territorio europeo dallo scorso marzo, e fondi di investimento istituiti dal governo russo come il Fondo russo per gli investimenti diretti. Per arrivare a una sentenza però ci vorrà molto tempo ed è probabile che nel frattempo si aggiungano altre cause, visto che sono oltre 1000 le persone sanzionate dall'Unione Europea. Uno studio commissionato dal Parlamento Europeo ha rilevato che tra il 2008 e il 2015 Bruxelles aveva perso circa 2/3 delle cause relative alle sanzioni imposte. Le ragioni sono diverse e in parte legate al fatto che le sanzioni europee sono fatte in modo da essere facilmente impugnabili e per questo i ricorsi presentati al Tribunale dell'Unione Europea erano stati tantissimi. Questa volta però, per gli oligarchi e le aziende russe, potrebbe essere più difficile vincere. Diversamente da quanto accaduto nel 2014, in questo caso, le violazioni dei diritti umani di cui è accusata la Russia sono evidenti. L'Unione Europea, inoltre, negli ultimi anni è diventata più abile a rendere le proprie sanzioni più difficili da impugnare a livello giudiziario. Professor Marrella, allora, c'è una base di diritto per cui se io non sono in guerra e sono proprietario come privato di qualche cosa, perché vengo espropriato? E qua si tocca proprio il nervo scoperto di tutta la questione, perché quando si tratta di questioni intergovernative sul se uno Stato, qui poi l'Unione Europea che non è nemmeno uno Stato, possa reagire a un illecito internazionale, addirittura in violazione di Ius Cogens, la risposta è sì, ci possono essere reazioni decentrate, ma nei rapporti fra Stati. Ma la cosa interessante qua è che qui invece si parla di targeted sanctions, cioè di sanzioni intelligenti, come i missili intelligenti, che invece vanno sulla blacklist, la lista nera, e colpiscono Tizio, Caio, Sempronio nella loro proprietà.
Ora, è curioso questo meccanismo perché questo meccanismo, e difatti lo dimostra la stessa nostra legge italiana che lo attua, che è la legge 109 del 2007, era stato pensato per colpire i terroristi, che non c'entra niente evidentemente con la situazione che stiamo vivendo. Ma c'è di peggio perché nell'Unione Europea, in Italia e in tutti i paesi, tutti gli Stati membri della Convenzione Europea dei Diritti Umani, esiste l'articolo 1 del primo protocollo che tutela il diritto di proprietà. Ora, l'equivoco che molti fanno, e che è bene infatti che venga chiarito in questa sede, è il seguente. Uno dice: ma siccome siamo in questa fase di tensione con la Russia, c'è questa crisi, abbiamo le sanzioni, e allora non si possono tutelare i diritti umani di questi oligarchi. Ma non c'è nulla di più sbagliato, perché la peculiarità dei diritti umani, e ne siamo molto fieri in Europa di questo, è che i diritti umani, quando ovviamente si applicano in base alla Convenzione Europea sui diritti umani, si applicano a tutti coloro che sono presenti nel territorio. Da noi 4 che siamo qui in Salia, al povero, diciamo, immigrante irregolare che è sbarcato e viene investito da un'auto, e all'oligarca russo che è proprietario di yacht, ville in questo paese. Quindi lui in effetti può impugnare questi provvedimenti. Peraltro, altro aspetto secondo me molto delicato, che non è stato forse molto approfondito nella foga di queste sanzioni: chi decide queste sanzioni e come? Pensate un po', le sanzioni non le decide un giudice, cioè non c'è un processo, funziona un po', esatto, perché nasce dallo schema di lotta contro il terrorismo, in cui c'è un'autorità, contro i terroristi sono i servizi segreti, la lista preparata ai servizi segreti e poi ovviamente le misure esecutive. Poi invece c'è una lista fatta ovviamente a livello governativo, si individuano questi oligarchi nella blacklist, dopodiché l'attuazione di queste sanzioni non passa per il potere giudiziario, ma solamente è un atto amministrativo, e quindi un atto amministrativo per cui si congela la proprietà di Tizio Caio Sempronio. Congelare la proprietà, ecco, lasciatemi precisare questo, non significa sequestrarla, perché c'è anche un equivoco frequente in molti giornali, no? Si parla in maniera analoga di confisca, sequestro, non è né l'uno né l'altro, si parla di congelamento. Il congelamento significa, come dire, sospendere il diritto di proprietà fino a quando appunto l'autorità amministrativa non lo quale attiva. Principio posso sospendere il diritto di proprietà se questo non ha fatto niente solo perché appartiene a un altro Stato che magari, e non è questo Stato, non è nemmeno in conflitto con noi? Questo è sicuramente l'oggetto del ricorso di questi oligarchi, perché se io dovessi difendere, meglio, l'avvocato di questi oligarchi farà valere che appunto non ci sono, quali sono appunto le cause per poter, cioè la decisione in ordine a al congelamento di questi beni è arrivata senza un processo. Peraltro fare causa all'Unione Europea, forse faranno causa allo Stato che attua ovviamente i provvedimenti dell'Unione Europea, perché il bello poi in questo puzzle è che l'Unione Europea fa la lista, poi gli Stati membri devono agire, e quindi nel nostro caso si applica questo decreto legislativo, e pensate un po', il ricorso deve essere fatto solamente dinanzi al Tribunale di Roma, che anche questo è abbastanza curioso, ma chiaramente chi farà ricorso cercherà di ottenere una pronuncia della Corte di Giustizia in ordine alla legittimità. Non credo che nessuno di questi ricorsi sia ancora arrivato a sentenza, fermo restando che se fosse un rinvio pregiudiziale poi la pronuncia farà stato anche per tutti gli altri, quindi qua insomma è una bella questione. Ma vorrei anche dire che c'è poi tutta la partita Corte Europea dei Diritti Umani, perché la sospensione del diritto di proprietà, se non è giustificata, è una violazione dell'articolo 1, primo protocollo, che è il diritto di proprietà. Per cui insomma c'è veramente carne al fuoco, e i giudici avranno una bella causa da discutere e da studiare. Tenete presente, ma lo dico così infine per inciso, che diversi anni fa ci fu un famosissimo caso, il caso Cadi, però questo era in materia di terrorismo, però ripeto, la catena logica è quella, ma nel caso Cadi era avvenuto che si trattava di un signore che, arrivato all'aeroporto di Bruxelles, era stato sequestrato, era stato, come dire, arrestato senza nessun motivo. Fece ricorso, e questo ricorso arrivò fino alla Corte di Giustizia dell'Unione Europea, dicendo che
non aveva avuto nessuna notifica di atti, non capiva perché fosse stato posto sotto sequestro, e la risposta che gli fu data fu: beh sì, sa, lei è nella lista nera predisposta dal Consiglio di sicurezza dell'ONU, quindi lei è un pericoloso terrorista. Ecco, questo processo, come dire, completamente amministrativo, senza un giudice, senza una possibilità di ricorso, creò una tensione terribile tra l'Unione Europea e l'ONU. E perché l'Unione Europea, siccome a noi ci interessano i diritti umani e li tuteliamo in maniera approfondita, si capì e si disse che non si può procedere in questo modo senza appunto un processo, senza delle garanzie processuali, senza permettere il diritto di difesa a questi soggetti. Come vedete, dal caso Cali in materia di terrorismo adesso arriviamo a una situazione dove non c'è nemmeno alla base una risoluzione dell'ONU, perché il Consiglio di sicurezza non ha adottato nessuna risoluzione contro la Russia, perché tecnicamente non può, perché la Russia ci mette il veto. Quindi è un'azione solo dell'Unione Europea, la quale appunto si basa su questa reazione generica interstatale che colpisce diritti soggettivi a livello individuale e che quindi è sicuramente giustiziabile, per così dire, è oggetto di ricorso. Vedremo cosa saranno i giudici, ma io temo che con questi ingredienti non ci siano delle solide basi giuridiche per continuare a aumentare queste blacklist all'infinito, perché poi ricordiamoci bene, non solo 50-100 persone, parliamo ormai di un migliaio di persone fisiche, persone giuridiche. Certo. E negli atti peraltro non ci sono neanche le motivazioni, cioè veramente sembra di sognare. Certo, quindi è un diritto che inesistente. Fabrizio Tonello, ma queste sanzioni contro la Russia e contro gli oligarchi hanno portato poi un danno alla Russia? Perché mi sembra che il grano è aumentato, il gas è aumentato, mai la Russia ha venduto tante risorse energetiche quanto in questo momento, e mai la Russia ha aperto, diciamo, le porte verso l'India o verso la Cina, e la Cina si è resa disponibile ad comprare qualsiasi cosa che venda alla Russia. Che vantaggio hanno dato queste sanzioni? Per il momento le sanzioni costringeranno i cittadini russi a rinunciare al superfluo e i cittadini europei a privarsi del necessario, come il riscaldamento invernale, perché appunto una delle aree più critiche è quella naturalmente del gas, e quindi questo ha un impatto immediato sui consumi delle famiglie. In realtà le sanzioni hanno due facce. Primo, sono pensate per la lunga durata. Nessuno pensa che le sanzioni funzionino in un mese. Quindi applicare un vasto pacchetto di sanzioni significa prepararsi a una guerra di lunga durata. Le sanzioni devono durare parecchi anni per avere un effetto. Secondo luogo, le sanzioni dovrebbero essere molto waterproof, cioè senza possibilità di scampo. Naturalmente tutti gli stati sanzionati in vari periodi dagli Stati Uniti, da Cuba all'Iran, hanno sempre trovato dei modi più o meno leciti per aggirare le sanzioni. Uno Stato e i suoi cittadini hanno 1000 modi per fare del contrabbando piuttosto che del traffico di valuta. Questo è nell'ordine delle cose. Le sanzioni poi hanno bisogno di una forte coesione politica che duri nel tempo. Questa chiaramente in Europa non c'è, perché tra l'altro abbiamo sciaguratamente ammesso nell'Unione Europea uno dei peggiori figuri politici del pianeta, cioè Viktor Orban, che per difendere gli interessi ungheresi, ma soprattutto gli interessi del suo partito di estrema destra, Fidesz, ha sabotato e sabota qualsiasi iniziativa europea, anche quando rimane da solo, come è accaduto in queste settimane.
Il punto fondamentale, per esempio, sulla questione gas e petrolio è che l'altro giorno i giornali italiani hanno il ridicolmente titolato sesto pacchetto di sanzioni. Poi andando a leggere, non occorreva neppure leggere il testo e gli articoli, era sufficiente il sommario per capire che le sanzioni sul petrolio venivano applicate alle navi ma non agli oleodotti. Allora, siccome si sa che gli oleodotti sono molto più pratici per trasportare il petrolio di quanto non siano le navi, il petrolio russo continuerà ad arrivare in Ungheria e in Germania. Leggevo pochi minuti fa che la Germania in questi primi 6 mesi, 5 mesi del 2022 ha aumentato del 60% le sue importazioni dalla Russia. Quindi le eccezioni che l'Unione Europea concede o che sono frutto di faticosi accordi fra gli Stati membri in realtà vanificano alla radice l'efficacia delle sanzioni. Certo, se per 10 anni nessuno commercia più con la Russia, può darsi che l'economia russa ne soffra anche molto. Però la Russia, almeno in questo momento, ha un retroterra che comprende metà dell'umanità, cioè Cina e India per il momento non sembrano affatto volersi adeguare al pacchetto di sanzioni imposto dalla NATO. Oggi è stato inaugurato un lungo ponte fra Russia e Cina sul fiume Amur. Il fiume Amur nel 1969 era stato teatro di scontri armati fra russi e cinesi, tra i due regimi che apparentemente avrebbero dovuto essere fratelli ma non lo erano affatto. Adesso invece c'è un ponte con traffico automobilistico e ferroviario. Quindi le sanzioni sono un atto politico, ma la loro efficacia pratica è molto discutibile. Certo. Boato, le sanzioni puniscono i più deboli, ma non i più ricchi. Ma abbiamo visto anche questi casi, secondo me, assurdi di violinisti, pianisti russi che da un giorno all'altro si sono trovati, addirittura un'orchestra completa si è trovata privata della possibilità di suonare la musica, oppure abbiamo sentito i diktat contro il fare lezioni universitarie su autori russi. Stiamo parlando di Dostoevskij, di Tolstoi. Queste cose fanno veramente rabbrividire, siamo alla barbarie. Io penso che anche le obiezioni che il professor Marella segnalava rispetto agli oligarchi facciano capire che si tratta sostanzialmente di operazioni di immagine, cioè si fa credere al popolo che stiamo colpendo la Russia in qualche maniera e in realtà si stanno facendo soltanto degli spot pubblicitari. Non credo dureranno molto, questi signori non andranno in miseria, sono straricchi, sono fra l'altro tutti di uno stesso circuito del ex KGB e si sostengono a vicenda, sono Putin e i suoi compagni di merende, però il diritto deve essere al di sopra di queste cose, non siamo nel Medioevo, insomma. Certo. Allora, passiamo un attimo in pubblicità e poi riprendiamo e le darò la parola. Va bene? Prego.